L'azienda agricola Pranis è un toponimo per legare il territorio ai nostri vini. Siamo nella Valle dei Laghi, la valle baciata dall'Ora del Garda, che è questa brezza che soffia dal lago di Garda e mitiga il clima. La Valle dei Laghi è anche troviamo sette specchi d'acqua, che sette specchi d'acqua aiutano di nuovo a creare un microclima unico nel suo genere. E l'azienda agricola Pranis è nata nel 1974 dalla volontà e dall'amore per la vita e per il vino di tre soci fondatori, papà Domenico, Gianni e Mario. Ancora i soci fondatori lavorano in azienda e sono stati affiancati dalle nuove generazioni che collaborano e aiutano alla buona riuscita del progetto. Io sono in cantina insieme al papà, quindi io faccio il vino, quindi sono alla produzione e lavoriamo varietà diverse, perché diverse, come mi piace sempre raccontare, sono i nostri amori, come i nostri figli. Apriamo varietà autoctone trentine, come la Negrara, la Francogna, la Nosiola. Apriamo vitigni internazionali che ci piace sperimentare e abbiamo come ultimo amore nato le varietà Pivi. Le varietà Pivi sono le varietà resistenti alle malattie, che quindi non hanno bisogno di nessun trattamento chimico in vigneto, né rame né zolfo. Tutte e tre questi amori, questi figli, convivono in armonia, perché ci piace pensare che la tradizione si deve affiancare all'innovazione. La nostra idea è che l'uva deve proprio rispecchiare il proprio territorio, quindi lavoriamo varietà vini in purezza, quindi facciamo solo due cuvée, le altre sono tutte varietà vini e varietà in purezza, sono legati al nostro territorio indissolubilmente. Le varietà non, ad esempio Pivi, non hanno bisogno di nessun trattamento, ma perché? Perché secondo noi è importante la biodiversità del luogo, quindi non solo il trattamento chimico, eliminare il trattamento chimico, ma proprio rivalutare la biodiversità, quindi rivalutare i microorganismi del suolo, quindi ad esempio i lombrichi, rivalutare tutto l'ambiente circostante con un ambiente più naturale possibile, dove il insetti e uomo, animali, vite convivano in maniera in armonia.